oh ma so attrasteverebbe costi bruttoni hey blood gang bitch grass e b bello blood si bella per mio fratello swag swag sempre merda nuova raga hate ross bella per mio brother grazie per la shit fratellite voglio bene scherz ah e volevo dire una cosa fanculo a tutti i pischelli che sotto i commenti nelle mie foto scrivono lì il pip il prossimo il pip sembri il pip portate rispetto a una persona morta raga non si riesce mai mancare di rispetto ai morti raga mai mancare di rispetto ai morti ripasa in pace i pip era un grande artista